racconta. Allora, oltre al sapore, oltre al colore, oltre alla meraviglia di questo ribato vino, il vino parla, il vino racconta la sua storia. Ti ascolto. Impressionata. Sta raccontando la sua storia. Pregherei di sentite la voce del vino. Si autoracconta. Grazie di esistere. Grazie all'Italia, il più bel paese del mondo che ci ha dato questo nettare della vita. Grazie per la vita che ci dai. Peppe Zullo, vieni qua. Il cavaliere ci ha... Non sapevi che il vino ti parla? Of course, I know that the wine can talk to you. Oltre al gusto, oltre al sapore, io lo metto vicino alla tua orecchia e tu senti cosa ti dice questo vino. Ascolta. Ma no, no, ma davvero? Ti voglio bene. Sì, ti vuole bene. Perché tutta l'emozione, tutta l'emozione che ti può offrire questo vino, te l'ha detto nella tua orecchia. Ascolta la voce del vino. Impressionante. Allora, dovete sapere, non è soltanto il vino che può raccontare la sua storia, anche l'acqua. L'acqua ha una memoria, ti racconta la storia. Se voi prendete l'acqua del fiume e lo fate cristallizzare, non viene una bella stella, viene un pezzo di ghiaccio deformato. Se voi prendete l'acqua della sorgente, lo fate cristallizzare, diventa una stella stupenda. Vuol dire che l'acqua ha una memoria, sa riconoscere dove proviene. L'acqua, il vino sono cose vive, come lo è la roccia, le pietre. Tutti parlano, anche il granellino di sabbia racconta la sua storia. Questo è realtà, questo è vita, questo è un dono di Dio. Vi ringrazio tutti di aver ascoltato, perché questa è la verità. Grazie di cuore a tutti voi.